Then I awake and look around me at these four grey walls that surround me and I realized that I was only dreaming. È caldo. Fa così caldo che non riuscirei nemmeno a fare sesso. Peccato. Te l'avrei data. Ma senti che vento freddo che sta arrivando da là. Che freddo.